Oggi vi cucino un prelibato petto d'anatra all'uva. Venite a vedere come faccio. Con questo piacevolissimo piatto proporrei un Montescudaio Sangiovese DOC dell'azienda Pacravan Papi di Riparbella, il Gabriccio del 2004. Si tratta di un sangiovese in purezza. Il colore è rubino intenso. Evidenti sono i profumi floreali, si avvertono la mammola e i frutti rossi. Al gusto ha una struttura potente e vigorosa, con note di ribes, visciola e prugna, con un finale lungo e speziato.